Roma Tanto tu lo sai, no? E il leitmotiv dei giovani oggi è la mobilità a Roma Il leitmotiv dei giovani oggi è la mobilità a Roma E la cazzo di mobilità a Roma! Scusa Scusami Roma, scusa Sono caduta in Amleti che questioni scusa Roma Hai ragione, questa non è l'immagine che ti si addice Roma No Roma perché tu sei grande, tu sei bella Roma Quindi bisogna rappresentarti con una rassicurante immagine da copertina patinata Che ha tanto sedotto l'americano medio Roma tu sei grande, Roma tu sei bella Sei bella da morire Roma Ma insomma Insomma Roma Insomma Roma cazzo fa boffa l'attrice Roma Un ruolo devo interpretare Oppure mi vuoi sentire parlare una corretta dizione italiana Roma Oppure perché no? Dovrei parlare le lingue I might speak No Roma Non è mio forte L'inglese non è mio forte Roma No Roma Forse per fare l'attrice Dovrei fare altre cose, vero? Sì Roma perché d'altronde Due giorni d'alta formazione da te Costano sui 400 euro Roma Ma siamo tutti sull'orlo della disperazione Non ci rimane altro che guardarci in faccia Farci compagnia Prenderci un po' in giro O no O no Non ci rimane altro che guardarci da te